Alle una, alle una, tre giorni su di... C'è qualcosa pure con me che aveva ballato. C'è qualcosa per me. Oh, ma se ne vuoi? Chi si è caso a me? Mi devi i genitori? No. Nessun altro? Mia sorella. Ma sta in New York. Questi sono gli americani! Banzà! Dottor, che puliteva? Gers? No. You understand? You understand? I understand. Caro mine. George! Guarda, ce l'hai sti. Capiste il campo? Fu il tempo tu sti. I clandestini... ...mangavos. Niamo l'America, Carmine. Niamo a New York, Daniese. Good luck, you little basset. Joy to love you. Explore the ship. Replace the core. Alla fine... Sapete che è illegale, o no? Anche morire di fame è illegale. Dov'è da dove sei, Africa? Bisogna cominciare a pensare al futuro. Vivere da soli non è facile. Ma scusami, non ho capito, ma non lo stiamo. A New York, perché non lo sai. Annesi, mia sorella, perché stengo a poggiornare? Questa storia è bellissima. Non ti preoccupa, non ti preoccupa. Non ti preoccupa, non ti preoccupa.